Quando la sera me ne torno a casa, non ho neanche voglia di parlare, ma non guardarmi con quella tenerezza come fosse un bambino che ritorna deluso. Sì, lo so, che questa non è certo la vita che hai sognato un giorno per noi. Vedrai, vedrai, vedrai che cambierà. Ma forse non sarà domani, ma un bel giorno cambierà, vedrai, vedrai. Non son finito, sai. Non so dirti com'è e quando, ma vedrai che cambierà. Preferirei sapere che piangi, che mi rimproveri di averti delusa, e non vederti sempre così dolce, accettare da me tutto quello che viene, mi fa disperare il pensiero di te e di me, che non so darti di più. Vedrai, vedrai, vedrai che cambierà. Forse non sarà domani, ma un bel giorno cambierà. Vedrai, vedrai. No, non son finito, sai. Non so dirti com'è e quando, ma un bel giorno cambierà. Mi sono innamorato di te, perché non avevo niente da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare. La notte volevo qualcosa da sognare. Mi sono innamorato di te, perché non potevo più stare solo. Il giorno volevo parlare dei miei sogni. La notte, parlare d'amore. E ora, chierai mille cose da fare. Mi sento i miei sogni svanire, ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mi sono innamorato di te, e adesso non so neppur io cosa fare. Il giorno mi pento di averti incontrata. La notte ti vengo a cercare. E in qualche parte del mondo, una capanna tra gli alberi, sopra una piccola spiaggia accarezzata dal mare. E in qualche parte del mondo, là, nel silenzio di un angelo, vola tra gli alberi e il cielo l'eco di notte lontane. Talvolta succhiudo gli occhi e mi illudo ad essere con te, sulla sabbia, ad ascoltare la voce del vento. E in qualche parte del mondo, noi due, soltanto tra gli alberi, là, dove c'è una capanna, presso la riva del mare. Lontano, lontano nel tempo, qualche cosa negli occhi di un altro ti farà ripensare ai miei occhi, i miei occhi che t'amavano tanto. Ma lontano, lontano nel mondo, in un sorriso sulle labbra di un altro troverai quella mia timidezza per cui tu mi prendevi un po' in giro. Ma lontano, lontano, nel tempo, l'espressione di un volto, per caso, ti farà ricordare il mio volto. Ma lì è triste che tu amavi tanto. Lontano, lontano nel mondo, una sera sarai con un altro, ad un tratto, chissà come e perché, ti troverai a parlargli di me, di un amore ormai troppo lontano. Ho capito che ti amo quando ho visto che bastava un tuo ritardo per sentir svanire in me l'indifferenza, per temere che tu non venissi più. Ho capito che ti amo quando ho visto che bastava una tua frase per far sì che una serata come un'altra cominciasse per incanto a illuminarsi, a pensare che poco tempo prima, parlando con qualcuno, mi ero messo a dire che ormai non sarei più tornato a credere all'amore, a illudermi, a sognare. Ed ecco che poi ho capito che ti amo e già era troppo tardi per tornare. Per un po' ho cercato in me l'indifferenza, poi mi sono lasciato andare nell'amore. La solita strada bianca come sale, il grano da crescere, i campi da arare. Guardare ogni giorno se piove o c'è il sole per saper se domani si vive o si muore. E un bel giorno dire basta è andare via. Ciao amore, ciao amore, ciao amore, ciao. Ciao amore, ciao amore, ciao amore, ciao. Andare via, lontano, a cercare un altro mondo, dire addio al cortile, andarsene sognando. E poi mille strade, grigie come il fumo, in un mondo di luci, sentirsi nessuno. Saltare cent'anni in un giorno solo, dai carri dei campi, dai carri dei campi, agli aerei, nel cielo, e non capirci niente e aver voglia di tornare da te. Ciao amore, ciao amore, ciao amore, ciao. non saper far niente in un mondo che c'è tutto e non avere un soldo nemmeno per tornare. Ciao amore, ciao amore, ciao amore, ciao. Ragazzo mio, un giorno, un giorno ti diranno che tuo padre aveva per la testa grandi idee, ma in fondo poi non ha concluso niente. Non devi credere, no. Vogliono far di te un uomo piccolo, una barca senza vela, ma tu non credere, no. Che appena salza il mare, gli uomini senza idee per primi vanno a fondo. Ragazzo mio, un giorno i tuoi amici ti diranno che basterà trovare un grande amore e poi voltare le spalle a tutto il mondo. No, no, non credere, non metterti a sognare lontane isole che non esistono. Non devi credere, ma se vuoi amare l'amore tu non gli chiedere quello che non può dare. Ragazzo mio, un giorno sentirai dire dalla gente che al mondo stanno bene solo quelli che passano la vita a non far niente. No, no, non credere, no. Non essere anche tu una chiappanuvole che sogna di arrivare. Non devi credere, no, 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 non invidiare. chi vive lottando in vano col mondo di domani. Un giorno dopo l'altro il tempo se ne va, le strade sempre uguali, le stesse case. Un giorno dopo l'altro è tutto come prima, un passo dopo l'altro la stessa vita. E gli occhi intorno cercano quell'avvenire che avevano sognato. Ma i sogni sono ancora sogni e l'avvenire è ormai quasi passato. Un giorno dopo l'altro la vita se ne va. domani sarà un giorno uguale a ieri. La nave ha già lasciato il porto e dalla riva sembra un punto lontano. Qualcuno anche questa sera torna deluso a casa piano piano. un giorno dopo l'altro la vita se ne va. È una speranza ormai ma è un'abitudine. Tu non hai capito niente di come sono io e di come ti amerei di più se una volta fossi tu a cercarmi. Tu non hai capito niente. Stai lì ad aspettare devo sempre essere io il primo a chiedere l'amore. Poi appena ti stringo una mano tra le mani allora tutto cambia. Tu diventi uguale a me. Ma è già un'altra cosa non è più la stessa cosa. È il primo passo che vorrai da te. Tu non hai capito niente ma forse capirai quando un giorno mi sarò stancato di te che aspetti sempre e quel giorno ti farò aspettare inutilmente. Tu non hai capito niente. Com'è difficile bambina mia com'è difficile volerti bene con questa voglia che ho d'andare via di andarmene per il mondo con questa voglia che ho d'andare via di andarmene via. Com'è difficile bambina mia com'è difficile veder per finire tutti i miei sogni in un bicchiere d'acqua senza neanche aver visto il mare tutti i miei sogni in un bicchiere d'acqua senza neanche aver visto il mare com'è difficile bambina mia com'è difficile volerti bene volerti il bene che ti voglio io che non so vivere senza di te volerti il bene che ti voglio io che non so vivere senza di te una vita inutile vivrai se non diventerai qualcuno questo diceva a me un signore e la sua casa era una reggia una vita inutile vivrai se non saprai capire il mondo questo diceva a me un poeta che conosceva mille parole provai ad essere qualcuno però sono rimasto nessuno provai a diventare un poeta ma il mondo non ho capito ancora una vita inutile vivrai se non farai di te quel che vuoi mi disse un uomo guardando il mare una vita inutile vivrai se tu fossi una brava ragazza alla sera invece di uscire andresti a dormire al mattino invece di dormire andresti a messa se tu fossi una brava ragazza quando incontri per strada una di quelle guarderesti altrove invece di stare ad osservare come si muove non mi daresti i baci per la strada davanti a tutti davanti a tutti non mi diresti che la notte sogni da vermi accanto nel tuo letto se tu fossi una brava ragazza la ragazza che sognavo di incontrare probabilmente ora invece di volerti bene sarai altrove perché dopo il nostro primo incontro t'avrai lasciata quando il mio amore tornerà da me nel cielo una stella splenderà si è spenta da quando il mio sogno è svanito da quando il mio amore fuggì da me quando il mio amore tornerà da me nel mare una perla nascerà sono tutte le lacrime che ha pianto la stella nel veder solo e triste il mio cuore quando il mio amore tornerà da me nell'aria un violino suonerà la musica dolce scenderà nel mio cuore e il tempo si fermerà solo quando il mio amore tornerà da me cara maestra un giorno mi insegnavi che a questo mondo noi siamo tutti uguali ma quando entrava in classe il direttore tu ci facevi alzare tutti in piedi e quando entrava in classe il vidello ci permettevi di restare seduti mio buon curato dicevi che la chiesa è la casa dei poveri della povera gente però hai rivestito la tua chiesa di tende d'oro e armi colorati come può adesso un povero che entra sentirsi come fosse a casa propria e greggio sindaco hanno detto che un giorno tu gridavi alla gente vincere o morire ora vorrei sapere come mai vinto non hai eppure non sei morto al posto tuo è morta tanta gente che non voleva né vincere né morire amore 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 su questo amore è già stato detto tutto eppure tutti hanno ancora da dire chi parlando del cuore chi con parole nuove amore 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 ad ascoltare tutto quel che se ne dice sembra che intorno ci sia solo gente che oltre al grande amore non pensa a niente chi fa dell'amore la cosa più grande chi invece lo vede soltanto come un gioco chi ha dall'amore i suoi giorni più belli chi invece vi trova solo disperazione amore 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 povero amore ti cercano sempre parlan di te anche troppo sovente io per una volta non dirò niente all'amore l'amore quante cose ti fa fare l'amore all'amore l'amore quante parole ti fa dire l'amore quanta vita quante ore dedicate all'amore quante frasi dette al vento dedicate all'amore l'amore l'amore quanti sogni ti brucia l'amore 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 quante notti non ti lascia dormire e ti senti più grande del mare e ti senti ancora meno di niente poi un giorno ti accorgi che è finito il tempo dell'amore giuri che ormai sei rimasto deluso che non crederai più all'amore poi una sera uno sguardo ti dice qualcosa ma sei fuori dal mondo l'amore l'amore come puoi dir di no all'amore all'amore l'amore chiudi gli occhi e ti lasci sognare e ti trovi a inventare poesie e a sognare le valli lontane dove il sole raggiunge la luna e le parla d'amore passano i giorni e l'amore ti lascia da solo di nuovo da solo l'amore l'amore come gioca con te l'amore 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 come puoi dir di no all'amore se potessi amore mio ti darei tutto quel che vedo ma posso darti solo quel che ho io e purtroppo non è gran cosa se potessi amore mio vorrei essere un grand'uomo saperti amare come una regina ma purtroppo sono quei che sono se potessi amore mio per non sciupare questa tua vita dovrei andarmene e dirti addio ma purtroppo non sono buono se sapessi come fai a fregartene così di me se potessi farlo anch'io ogni volta che tu giochi col nostro addio e sapessi come fai a essere sempre così certa che io dico dico ma alla fine vengo sempre poi a pregarti non andar via vorrei che per un giorno solo le parti si potessero invertire quel giorno ti farai soffrire come ora soffro io se sapessi come fai a fregartene così di me a sapere così bene sino a che punto ho bisogno di te a saperlo così bene ancor meglio di me guarda se io dovevo innamorarmi proprio di te di te così lontana dal mio mondo di tutti i giorni di te così diversa da me dalla mia vita guarda se io dovevo innamorarmi di te guarda se io dovevo amarti tanto come ti amo io che passo le ore per convincerti a cambiare e non ti cambierai con nessun altro al mondo guarda se io dovevo innamorarmi di te a volte io vorrei che tu non fossi così come sei ma in fondo non so neppur io cosa vorrei guarda se io che ero così sicuro della mia vita dovevo incontrare te ad ecco da un momento all'altro nel mio mondo di ieri non capirci più niente nel mondo di domani vedere solo te a volte io vorrei che tu non fossi così come sei ma in fondo non so neppur io cosa vorrai io sono uno che parla troppo poco questo è vero ma nel mondo c'è già tanta gente che parla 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 sempre che pretende di farsi sentire e non ha niente da dire io sono uno che sorride di rado questo è vero ma in giro ce ne sono già tanti che ridono e sorridono sempre però poi non ti dicono mai cosa pensano dentro io sono uno che non dice chi è la sua donna questo è vero perché non ammiro la gente che prima implora un po' d'amore e poi non appena l'ha avuto lo va a raccontare io sono uno che non nasconde le sue idee questo è vero perché non mi piacciono quelli che vogliono andare d'accordo con tutti e che cambiano ogni volta bandiera per tirare a campare